dicono che arma è Sì, è più macchinoso, cioè più roba. Cioè, non arma, dico questo qui GTA. Allora, vediamo una control alt. Ok, tutti i tasti, Z. Allora, N per parlare, X per salutare, B, com'era per puntare il dito? B. B, che non fa un cazzo nella tastiera. Ok, io ci sono. Tu dove sei? Ero fuori città, sono fuori, aspetta, sono fuori città che sto lavorando. Ah, ok. Io vado a prendermi una cazzo la macchina. Che poi inizia a svenire quando la fame e la sete sono quanto di percentuale? Al minimo al minimo? Ma mi sembra, perché qui il percentuale non Non c'è. ce n'è. Però l'altra volta mi ricordo che ero svenuto molto prima. Ecco, quando è appena sotto dell'un quarto, dopo lì inizi a morire. Cioè Però, praticamente alla metà, diciamo. no, allora, la 7 è la fame giù tutta. Però prima di morire ti fa scendere la vita. Ah, quindi devo guardare la vita, diciamo. Sì, quella lì ti fa scendere la vita, la fame, quando è giù o anche la 7. Mhm, Quando la vita è più basso dell'un quarto, allora sviene. mhm. Sì, volevo provare a fare dei soldini veloci col carico. E questi pesci, 7 pesce gatto, 7 pesce. Devi avere la barchetta per pescare, vero? Sì, per pescare quello lì devi andare dall'altra parte della mappa, a Palito Bay, Ti c'è prendi una un barchetta. lago, ti prendi la barca, vai in mezzo al lago, peschi, vai a pescare il pesce gatto e dopo segui le missioni. Mhm. Quando va lì però ti dà, per un pesce ti dà $100. Cioè, in questo momento che missione hai, quanto devi vendere? E c'è scritto vendi del pesce 7 e 7. Ecco, sì. Ecco, in questo momento se tu vai a vendere 7,7 prenderesti $1.400. Ah, No, infatti vedo nella mappa c'è una linea gialla. Quella è cosa della missione proprio. sì, quella lì fregatene, cose della missione. Mm. Però, però quando magari lo vorrai fare, tutte le volte che tu sloghi e rientri, quella missione lì non vale più. Te lo segna ugualmente. Però tu quando vai lì per vendere il pesce non te lo vende. Praticamente devi far K, Mhm. cancella missione e devi aspettare un paio di minuti che te ne attiva un altro. Mhm. Cioè tu in questo momento se vai là a vendere il pesce non te lo vende perché è missione vecchia, tra virgolette, Ah, ok. capito? Cioè per non sfasciare il motore ogni tanto devi rilasciare l'acceleratore, da quello che ho capito.
Oh, ma lui è pratico o no? Non sta arrivando nel Discord. No, gliel'ho scritto il messaggio. O sta guardando la live perché sto streamando. Sì? Sì. Mandami l'indirizzo. Te l'ho mandato. Quando? L'altro giorno? Eh sì. Su Discord, nel tuo... in privato. Sì, fammi guardare. Veicolo. Guarda. Ok, fammi guardare. Ma perché tu lo fai su YouTube, no? Su Twitch dici? Story. No, però quello non c'è. Adesso c'è un'altra live. Tipo, senti sul canale normale. Sul mio canale riesci a vedere quello di adesso. E qual è il canale con il live GTA? Sì, vedi live, c'è scritto. Cioè, se cerchi su YouTube Castedu Gamers, ti appare la live di adesso. Mandami l'indirizzo, lo facciamo prima. Cioè, a me mi esce questo, è stato rimosso dall'utente. Sì, perché l'ho cancellato perché alla fine poi sono usciti. Aspetta che te lo mando. Questo video è stato rimosso dall'utente. E dimmelo che sta facendo il live, no? Così non diciamo le parolacce. Capirà. Allora. O magari non parliamo male degli admin, no? Ma poi te alla fine questi qua cosa fai? Li tieni da parte, dopo li metti su YouTube? Oppure... No, la live rimane già registrata su YouTube, in automatico sul canale. Non hai bisogno di registrarlo, di ricaricarlo. Automaticamente quando fa lo stream rimane registrato. Ah, buono. Praticamente se entro nel tuo canale vedo... Esattamente, quello che sto dicendo adesso. Il video dell'altra volta che ti ho messo sotto. Esatto. Sarei curioso, dai, mandami il link dopo li sì, guardo. ti mando il link del canale. Che poi anche altri giochi. Lì. Allora, vediamo. Quanti iscritti hai? 35-36, poca roba, non è. Perché non è che lo faccio sempre. Hai appena iniziato, insomma. No, diciamo che non è fisso, non sono fisso che lo... Non ho... Cioè lo faccio per ridere, per riguardarmi le cose io. Ti influenza molto. Oh, mi piacerebbe farlo anch'io. Come si fa a farlo? Ti devi fare prima il canale, ovviamente. Il canale ce l'ho già su YouTube. Ok, e poi vai... usi OBS. OBS Studio, che sarebbe un programma di... diciamo di come si chiama per... Oh, mi piacerebbe... figo. Allora, condividi su coppia. Poi te lo mando qua su Discord. Albin, invia messaggio. Ecco qua. Mandato. Ok, l'ho detto. Ok, sono qua nel processo dell'erba. Porca medical. Minchia, cioè, sei già 3 giorni che giochi qua, già subito a far droga. Per fare i soldi. Vabbè, c'hai 8.000 soldi, 8.000 in banca, no? Ecco, perché lì c'è l'inventario aperto? L'inventario? Scusami, il K, il telefono, perché il telefono ce l'hai aperto? No, magari è l'immagine dopo. Però adesso io ce l'ho chiuso, non lo vedo. Ah, no, è sparito. Albi, mi dici quando qualcuno quitta. Ok. Medical marijuana. Sì, però dove cazzo la devi fare la marijuana? Domanda a lui che lui è drogato. Ok, Frank. Oh. Dimmi, sono qua dove c'è l'erba medica da raccogliere. Sei un medico? Medico? No. Allora non puoi prendere. Ma che cazzo serve allora? Non ho neanche preso.
Devi andare a prendere la marijuana, però non te lo consiglio, se ti beccano i Mexican so cazzi. Sali su British. Quella la può prendere solo, la possono prendere solo i medici. Ah, io volevo fare droga. Come cazzo faccio quindi? Devo salire? È in alto nel deserto la marijuana. Ah, Ti dico, si chiamano i Mexican so cazzi. Boh, io vado a ballare. Vabbè, i Mexican. cosa ti fanno? Che cazzo No, mi prendilo, fa? allora. Sei povera, cosa vuoi che ti faccia? Infatti. Allora. Dove cazzo è? A nord. Ok, qui. Dovrebbe essere un ciuffo di erba. Guarda Un ciuffo sulla di... mappa. Ok, un ciuffo di trodio. Un ciuffo di erba verde dovrebbe, o perlomeno così era prima. Vendita marijuana? No. Processo raccolta. Ecco, vedi, devi andare alla raccolta. Ok, Poi vado... lo devi processare, poi lo devi vendere. Ok, adesso vado a farmi un po' di economia. Veicolo. Apri. Apri. Ma che cazzo stai facendo? Oh, minchia, mi son... Te la patente per la B ce l'hai, vero? Sì, sì, sì. Sì, me l'ho fatta. Perché dovevi essere ieri sera, c'era la Lamborghini Sì? all'asta, no, all'asta, è stata messa pure all'asta, costava 1.800.000, diciamo, a comprarla al negozio, ma siccome le super al negozio non si possono più comprare, sono bloccate, quindi se le vuoi comprare li puoi comprare solo all'asta. È stata venduta l'asta per 2.700.000. Porca puttana. Cioè al negozio costa 1.800.000, per 2 milioni, fino a 2 milioni ho partecipato anch'io, 2 milioni lo prendevo anch'io. Poi mi sono ritirato che non avevo più i soldi, avevo solo 2 milioni in tasca. È andato fino a 2 milioni e 7. Ho detto puttane, questi sono matti. Porca puttana. Ho sbruncato tutta la macchina, cazzo. Ciao Albin, Ciao. dimmi tutto. No, volevo Cosa ci dirti una facevi nella cortesia. stanza dei medici? Dimmi mamma. Arrivo. Dimmi Albin, devo andare a mangiare poi. Ah, no, una cosa veloce. Ah. Sull'altro Discord ho visto, aspetta per lo spirito. Aspetta, Swatch. Swatch è scritto lì perché io non ho visto lì Albinella 3 volte, 2 volte, 3 volte. L'ho segnato, praticamente sono persone che sono state Eccomi. segnate come Ciao, doppioni Tango. nei cosi Ciao. della patente. Cioè ci sono più post per raggruppare tutte le patenti. Noi dobbiamo prendere queste persone, fare un unico post e gli altri eliminare. Praticamente. Adesso poi stasera lo faccio con calma. Sai, oggi mi sono dovuto far settare medico per dare una mano ai medici. Sì, va bene, ma quello lì 3 volte cosa vuol dire? Che io ho fatto 3 volte compilone? No, esatto, vuol dire che ci sono praticamente nel database patenti. Ci sono 3 post tuoi per raggruppare tutte le patenti. E Adesso sistemiamo, vai tra, non è nulla di grave, stai no, tranquillo. più che altro che se non vanno più fatte non li faccio, nel senso che perché anche No, adesso no, no, appena no, no. entrato, Devi sistemarla. Cioè ho sono da sistemare ho oggi. raggruppato Per anche un altro io. raggruppato sono anche un tutti altro. da sistemare quelli. No, più che altro perché se c'è la possibilità di cancellare il messaggio del precedente. No, c'è da farlo una persona e quella persona man mano segna tutte le persone
e chi deve eliminare il commento quale facciamo prima. Deve vado a mangiare, ne parliamo dopo. Ok, buon Era lì. appetito. Anche a te. No, io ho già mangiato. È lui quello che mi ha chiccato prima, vero? Giusto? Ah, è andato Ah. via. Ciao Tango! Tango. For president. Tanghino? Ah. Io sto streamando, Non lo ragazzi. so. Aspetta che le mando il link. Ho a te. British Style sopra in Civili 7 che ti devo chiedere una cosa. Che quasi. Perché anche lui circa la settimana scorsa ha provato Tango con Twitch, ma li lagava a bestia. Ha provato con YouTube, è venuto il giorno dopo, mi fa lascia stare, ma non so, ma mi sembra che o li laga perché lui c'ha la connessione che fa schifo, oppure non lo so. Oh cavolo. Per spegnere i fari come cazzo è? La L. No, non c'è benzina, non vedi? Come fai? Eh? Mi pubblicato? No, guarda. Cioè, guarda, sto è in sbrodando, live. porca di È in una live. puttana. Siamo in live. Ah, Porca di una puttana. Ma c'è qualcuno che mi può venire a prendere? È disposto a rischiare qualcuno? Punto di domanda. Aspetta, vediamo se non viene Tango perché io sto lavorando. Ma scusa, perché continua sulle montagne? Cerca almeno un distributore di benzina. Ma vediamo se ce n'è. In zona. Mi sa Apri di la no. mappa. No, Apri la mappa. c'è qui. Minchia di no. È lontano? Qui. È qui. Io sto guardando il tuo live, quello lì c'è un ritardo di un paio di minuti. Mica un paio di minuti è molto. Ma che cazzo? Minchia. Allora, sì, c'è qua mi conviene andare. Cazzo, non torna passa indietro. nessun civile, porca puttana, per fermarle, fottere la macchina, massacrare la botte e utilizzare quella. Allora, no, non c'è bisogno. Se trovi una macchina NPC, lascia la tua lì dov'è. Aia! No, ho perso. Vediamo qua. Mi ha buttato fuori. Dove? Dal gioco, stavo guardando il tuo live. Vedi che sei tutto buggato, cazzo. No, ero troppo tempo fermo. Sto gioco del cavolo, se stai un paio di minuti fermo ti butta fuori poi vero. Ah, vai in AFK. Sì, ti butta fuori dal server. Che non c'è manco un trattore del cazzo. Ecco, semmai lascia la macchina, puoi andare anche a piedi se non è lontano. Che cazzo carico? A piedi non carichi niente. No, vai lì e ti prendi una tanica di benzina. Ah, ok, ho capito. Ah, la Dopo vendono vai anche la vicino- tanica. Sì, tu vai lì sopra il blip arancione, Mhm. schiacci la E e ti prende la tanica di benzina. Vai alla tua macchina, vicino, Signore, ti può schiacci di spostarsi. nuovo la E e fai il rabocco. Ah, ok. Vabbè, adesso fino a dove arrivo. Poi la muovo. grazie. Io sono entrato e sono a piedi anch'io adesso, mi è sparito il cane. Tango, mi sta dicendo Marta che
Ah sì? Ah, Dopo vado a cercarlo e voglio vedere come l'ho messo su. ma dai. Ah, quando stai finendo la benzina la macchina incomincia a dare problemi, Sì, vero? sì, Frena, esatto, poi sì. va. Sì, sì. Ah, ok, pensavo avevo spaccato anche la mano. Come se tu andassi col freno a mano tirato. Mm. Ti sento basso però, Albin. A te sì. E perché ho alzato il Ah, ok. volume, sto bevendo il caffè dopo aver fumato una sigaretta. Pass del canale. Non ce n'è pass. Ma ci sono password per entrare su questo canale Discord, no? No, No, no. Che cazzo. beh, se gli chiede il pass avrà sbagliato qualcosa lui. Perché tu sei entrato 2 giorni fa, non ti ha chiesto niente, vero? No. Appunto. Ah, Marta, no. Vi vedo ma non mi fa entrare, ha detto. Come vi vedo ma non mi fa entrare? Ma non è che è Strano. dentro Discord, però lui non riesce a entrare sulla civili 8. Boh, impossibile. No, allora, tu quando entri nel Discord, Mhm. tu vedi, è come se tu non hai ancora scelto un canale. Praticamente lui deve venire nel Civili 5 e ci clicca 2 volte sul canale. Cliccaci 2 volte. Con Tango e Albin, sì, vi vedo. Ho detto sopra civili 8, cliccaci 2 volte. Bloccato. Aspetta, come è bloccato? Boh. Non lo fa entrare. Come mai? No, Civili 8 non serve il permesso. Guarda se vedi il suo nick. Never a world è scritto. No, ma se lui non è ancora entrato qua nel Discord non lo vedi, lo vedi la parte dall'altra parte destra dove sono registrati, lì sì la puoi vedere. Però lui vede i nick nostri su civili 8, ci sta cliccando 2 volte sopra e non li fa entrare. Quindi vuol dire che è dentro. Sbagliato canale. boh. Prova a dirgli, puoi entrare in qualsiasi canale, Entra Civili 1, 2, 3. in civili 1. Guarda se entri. No, Civili 2, 3, 4, perché 1 è occupato. Niente, non lo fa entrare da nessuna parte. Che cazzo? Non mi fa entrare. Aspetta. Ha detto non è che lo devono abilitare. No, Boh. a te ne è più abilitato. Come si chiama quello lì? Guardiamo su Civili. Il nick. Gli ho scritto tu ora non sei né sul canale. No. Che non lo fa entrare da nessuna parte. New Era. Adesso. New Era. New Vediamo. Era è scritto. Sì, New Era, tutto attaccato. New Era. Allora Marzal, su Discord, cliccaci su OC, secondo canale dopo il benvenuto. Clicca su No, a te, io. non a lui. Ah, ok. Tu. Aspetta, non è che ci sbatte fuori perché... Aspetta un attimo. No, cliccaci una volta su OC. OC. Su Discord, la Ok. parte destra, ci sono tutti i civili registrati, guarda se riesci a beccarlo. Perché se Sulla lui è destra, qua, New Era. vedi, civili 137, New Era, devi andare su... Ah, basta schiacciare su cerca, New Era. Anche. No, io non te lo fa vedere. Dottor X. Ma voglio vedere una cosa.
E guarda, fai una roba. Mhm. Senta, dille a lui di guardare il tuo live, no? Se non lo sta guardando, ma penso di no perché lì siamo... Ah, cazzo. Cazzo. Dopo no. Basta. Pure ho disattivato quello. Boh, aspetta, mi ha fatto sparire di cazzo di cane. New era. Boh. Minchia, a zero per... Allora. Oh, Tango, cosa stai facendo tu? Ostriche, sto andando a fare le ostriche. Devi far vedere a me come cazzo farle. Faglielo vedere anche lui, cavolo. È che io sono un abbandonato da... Asco, mi chiamo un taxi, va. Vediamo se ci sono taxi in vicinanza. Ecco, chiamati un taxi e vai da lui. Stacca cargo Bob. Stacca cargo 3. No. Allora. Telefono. Servizi. È 3 giorni poverello che sta... Cazzo, ho moglie annegato. Ieri ha rubato il sottomarino lì in spiaggia, no? Lì adesso non c'è nessun sottomarino. Non lo so, però guarda, io direi, tu l'hai preso il tuo sottomarino? Sì. Ecco, direi di incontrarvi lì su Lauda. Lasciate voi un appuntamento, riva al mare. Dagliela a lui. Te ruba un'auto, pigliati un altro te perché lui se no muore. Ho capito, però il problema è che io non posso ritirare più di un sommergibile. E provaci, perché quando tu lo lasci lì te lo rubano, come fai? Vai là, ne prendi un altro. Ma devo fare prima vendi. E tu fai vendi, no? E vediamo se lui... Proviamo, sì. Lui ti aspetta a riva al mare, che se per caso lui gli sparisce dal culo, perlomeno non muore affogato di nuovo. Ah sì, va bene. E se no non imparerà mai questo. È 3 giorni che ci sta provando. Anche ieri col sottomarino è andato fino là, cioè sotto. Sì. Non trovava il blip. Quello lì sì, capito? Sì. Ma che cazzo? Sì. Oh, mi ha scritto: il proprietario di un copyright che utilizza Content ID ha rivendicato del materiale presente nel tuo video di GTA. Ma stai scherzando? Ma quale copyright? Cioè, se io sto streamando una partita mi hanno segnalato. Visualizza i dettagli. Fammi vedere che cazzo che hanno scritto. Cioè, allucinanti. Rotture di cazzo anche qua. A parte che questa qua è una partita normale, una cosa libera. Non c'è sì, in effetti. Cioè, cazzo sta dicendo? Siamo 3 amici che stanno cazzeggiando. Cosa c'è di copyright qua? Sì, ma infatti vorrei capire chi ha segnalato questa cazzata. Perché gelosone di merda. Adesso vediamo, ha segnalato Tango. No, per me è stato Albi. YouTube. Io lo farei anche, non so come si fa però. Fumo una sigaretta, dai. Un'altra. Come un'altra? Mica. Allora. Ma quei messaggi lì, Marzal, chi è che te li manda? Questo me l'ha mandato adesso YouTube. Ecco perché non riuscivi a vedere il video. No, io il video adesso che stai facendo. Sì, adesso sì, ma l'altro che ti ha scritto che non esisteva più quella cosa là. Ah, perché ti è stato cancellato? Mi è stato cancellato. Ah, praticamente questo è un reclamo dell'altro video, non di questo che stai facendo adesso. Esatto. I miei video. Vuoi vedere che cazzo?
Ma poi che cazzo recchio. Ok, riprova a mandarmi il link, grazie. Allora. Ah, ecco qui, fa vedere. Hai 5 minca, 5 rivendicazioni per violazione del copyright sul tuo video. 5 persone. Superman Love. Ah, praticamente delle canzoni. Ma stai scherzando? Cioè, praticamente se tu metti della musica sulla macchina. Sì. È vero, quella lì c'è coperte. Senta, fai una cosa per non rischiare più il copyright. Entra su K e K. Vai sulle impostazioni del GTA e abbassa il volume della radio. Ah, ok. Capito? Solo quello, non è che il titolo poi. No, il titolo che ne so io. Il titolo non ti esce. No, sono proprio le musiche. Sono quelle lì. La musica. Sì, Volume musica. And if the vision is evil, it get eviler. If the vision is Sì, ma non è che la musica del. Vabbè, no, sì, vabbè, va bene lo stesso. Quindi, perfetto. Andiamo a vedere che c'è. Radio abbassala tu. Anch'io l'ho abbassato. Il taxi qua non è venuto. Oh! Scusa! Ehi! Ma porca puttana, è passato uno in macchina, porca puttana, non è vero che mi ha dato un passaggio. Pezzo di merda. Vabbè, sta arrivando un'altra auto. Dove? No, è lui, scusa. No, scusa, mi sto guardando il video, ma è quello di prima. Baff. Prova a richiamare di nuovo il taxi. Cioè, la metà del server funziona, praticamente non ci sono tassisti, non ci sono medici. Sono i no, i medici adesso stanno organizzando. Ce ne sono due. Adesso, oggi Tango ne hanno assunti altri 3 medici. Hai chiamato un taxi Uber. Ecco. Guarda se te lo accettano. Hai chiamato un taxi Uber e poi cosa doveva apparire per accettare? Te lo fanno loro, dopo ti esce sotto il taxi sta arrivando. Deve apparire il taxi o Uber sta arrivando. Se non arriva significa che nessuno ha Mi ha fottuto, che nessuno mi ha cagato. Ecco. Io ho visto adesso che tu hai scritto solo taxi. Fai una richiesta un po' RP, sono rimasto a piedi, mi fa male la gamba. Sì, poi magari viene qualche malintenzionato e mi rapiscono. Dai 400 in contanti, cosa fai? E magari mi obbligano al banco, ma che cazzo. No, quello non si può fare. In teoria sarebbe il RP anche quello, esiste. Poi arrivi a zero. Tu picca. Quello è proibito da fare. Polizia, meccanico. Se chiami la polizia possono venire a prenderti. No. Scusami, chiami un meccanico e digli di portarti in città, sei rimasto... Ciao. Ciao. Ho sbrodato. Il mio era... Sei riuscito? Sì, avevo l'altro account del cavolo. Mica, ma che cazzo, non ti volevano. Ma si cancella, non lo so come mai, ogni volta che esco da Discord, l'icona del Discord me ne va via. Mi si cancella, io vado per aprire il programma, niente. Non mi trova, dice come se non esistesse, no, sul computer. Non lo so come mai. Comunque ti presento, vabbè, Alvin e Tango. Ciao, piacere. Ciao. Piacere, ciao. Marco. Piacere. Oh, allora scaricatelo oggi.
Sì, stanotte quando me la metto tutta a scaricare. Una volta che le scarichi... Ah, il meccanico sta arrivando. Perfetto. Allora, Gli ho detto portami una tanica di benzina. Stronza. carica la macchina sulla... Vabbè, come viene le dico anche quello magari. Sei in live, no, Masha? Sì. Sì. Aspetti, guarda, almeno mi spieghi un po'. Cioè, vabbè, anch'io più o meno devo capire bene la meccanica. Mi stanno Sì. aiutando loro. Però è una figata. Ma c'è quel nabbo di Corida? No, lui gioca in un altro server. Che nabbo, per il giocatore più nabbo della storia del... C'era all'inizio. Sì, prima sì. No, non parliamo male della gente che ci siamo in stream. Ci manca solo che poi mi mettono nella top 10 dei più coglioni e sono a posto. Un altro strike. Sì, la gente lì quando sono canali grossi fanno come Ciccio Game, no? Fanno i strike. Poi comincia a far soldi. Come Me cazzo di contro vuoto. te, come me contro te. Questo meccanico. Allora, Guarda, dica, praticamente- ascolta, visto che ci sei, dica, accompagnami a fare un po' di marijuana. Carichiamo il cazzo di carattere. No, non può farlo. Lo so, è un servizio. In teoria non puoi neanche rapinarli a loro. Ok, sto guardando, Allora, aspetta. guarda, quando noi Marzal eravamo nella mafia, sai cosa facevamo a volte? Mhm. E eravamo messi d'accordo con un meccanico che lui era Corrotto. un nostro complice. Quando volevamo trasportare grossi di droga, lo mettevamo nell'inventario della macchina. La macchina glielo facevamo caricare Ecco. al carro a tre. Sta arrivando, aspetta che devo parlare. Ok, dai. Che cazzo di macchina ha questa? C'è il carro attrezzi o no? No, è una specie di macchina da... mica di zio Jesse. Salve! Cazzo di camioncino è, boh. Si sentiva il doppio la voce? Quando ho detto salve? curioso, ma mandami il link dopo le... Sì, ti mando il link del canale. E poi anche altri. La stai ascoltando? Ti sento doppio? No, sto guardando YouTube. Però tienitelo in cuffia perché si sente doppio. Sì, no, ho abbassato YouTube e ho lasciato qua. Ogni tanto mi scrive non permesso. Che cazzo? La stai ascoltando? Ti sento doppio. Sei nell'impostazione adesso, no? Giusto? Sono? Nella live, sei nell'impostazione? Sì, ero. Adesso sei in strada, qua tutta bianca. Sì, in strada. Ah, ok. Sto aspettando il meccanico che arrivi. Che si muove. Cosa serve il meccanico? Praticamente ho finito la benzina. Non hai detto mica che è arrivato? No, sembrava lui, ma era un altro. Stava camminando piano, non è che viene col carro attrezzi, non viene con una macchina. Figlia che macchinina, cazzo. Me l'ha regalata Albin. Ma prendi un macchinone, cazzo. Io Sì, sono un pezzente, devo vendere ostriche. vai. Cazzo. E calcola che se non fosse per me lui sarebbe... Io ancora in bici ero. Mm. Anzi, neanche. Hai visto che regalino? Vabbè, dai, sì, ma vai a fare una rapina in banca, cazzo. Io ti compro una macchina. Sì, facile. Guarda Qua si può rapinare le banche, giusto? Sì. Sì. Ma a 24 ore su 24 non è che magari fanno come su altri slide su Arma 3 che quando ci sono 7 poliziotti puoi rapinare o se no quando lo dicono loro. Allora, qua dovrebbero essere, se non ricordo male, 3/4 poliziotti. Poi- Vedi. No, però aspetta, che non è ancora finito. Non è che tu vai a rapinare la banca e prendi i soldi. La banca, se riesci a rapinarla, ti dà dei soldi, ma No. ti dà i soldi sporchi che non li puoi utilizzare. Mm. Quei soldi sporchi lì devi aprire te una società e devi andare a pulirli nella tua società. È una figata.
capito? Cioè, Sì, riciclaggio. ecco, bravo. Quindi non è che tu vai là, prendi i soldi e li poi- usi. e li usi, E no? poi è come in realtà, la verità. Cazzo di me. Vabbè, andate a fare la rapina, lui vuole guardare in azione. Ma dai, non dai. fa. Dai, rapinato, A parte che Albin è imprenditore, quindi è serio. Arriva la polizia. Aspetta che sto chiamando il TAR. Ma stai arrivando. Io con questo giro adesso vado a vendere e mi faccio 5, 600 mila. Mizzica. Ehi, lei! Mi sente? Scusi? Cazzo. Ma quando arriva sta cazzo di meccanico ti dice un pugno in faccia. Mi ha rotto il cazzo, gli ho scritto sta arrivando. C'è un esaurito che sta camminando a piedi in strada. Senta, Marzal, facciamo... Marzal, Ehi. vado in un garage, poso il camion, prendo la macchina e vengo a prenderti io, dai. Ce lo tentiamo? Un carico. Cosa, di droga? Ma aspetta, se a te ti beccano, sai che qua ci sono le multe. Vabbè, posso dire che sono salito io e la roba è la mia e tu non sapevi niente. Ho capito, ma sarei un complice io. Ah. Aspetta che ho trovato una macchina. Gliela foto. È il coglione che è entrato qua, ma... Vai al Cosa cazzo di macchina? concessionario Vaffanculo. scusami, al benzinaio e prendi una tanica di benzina. Ma poi come gliela sto riportando a questo stronzo, non è che poi mi denuncia. Vabbè, Questo è il carico di gasolio. Aspetta, però uso la mia che è meglio, eh. Ok, sono arrivato. Era un paio di metri. Sì, sì, tranquillo. Chi è sta macchina? Poi l'ho fottuta. Salve. Anche gli incidenti stradali ci sono, giusto? Di fare qualcosa. Sì. Cioè, in che senso? Ok, ho comprato una tanica di benzina. Oh, guarda che macchina, guarda che bella, guarda che bella. Vai, vai, Simo, prendi quella macchinone di cazzo. No, devo andare a Lo vedi? con la tanica. Quale? Quella macchinone a sinistra tua, quella a fare tipo come macchinone. Ma quella è carica, c'è gente. Rubala, cazzo, eh. No, non puoi fottere la... Adesso vedo un po'. Porca Eva. Salve. Ok. Che è successo? Sì, se no guai. Oh, mi sa che... Si è fatto male? Ah, perfetto. Si è sentito male? C'è la polizia, hai visto? Però io non sento nessuno, come... Ma questi parlano. Mi sentite? No, Marzal, Oh. fai quella roba lì, fai su impostazioni, chat vocale, ti ricordi che avevo detto ieri? Ma non l'avevo già... Allora, audio... No, chat vocale. Opzioni voce. Ecco, esci adesso e dopo dovresti sentirli. Salve ragazzi, non vi sentivo. Mi sentite? Sì, sì. Ah, perfetto. Ma cosa è successo? Io non lo so, mi sono appena collegato io sinceramente. Sì, ma ho visto quest'uomo si è sentito male. Ma è ubriaco, guardalo. Adesso devo mangiare perché sennò muoio anch'io. Inventario. Bevo un po' di acqua. Drink. Bevendo acqua. Dove sei Marzal che sto arrivando? Aiuto. Aspetta un attimo, mi mangio. Sono qui al distributore vicino ad andare per raccogliere la... A raccogliere? A raccogliere l'erba. Però sono ancora vicino alla macchina. Aspetta, come cazzo lo posso spiegare? Aspetta un attimo che sto bevendo acqua. Sì, è il distributore di benzina. Sì. Aspettami lì. Quello lì dove c'è vicino allo sceriffo, no? Fai vedere nella mappa.
Aiuto! Sì, c'è lo sceriffo vicino, bravo. Ok, aspettami che arrivo. Ha chiamato il medico? Sì, ma non arriva nessuno, da 2 ore che... Mi sa che lei è allora è destinata a morire. Perché? E beh, se non viene il medico, se vuole le posso alleviare la sofferenza. Ho comprato adesso una tanica di benzina. Prego, prego, faccia pure. Le metto fuoco? Metta a fuoco. Posso saccarglielo fuoco a questo ragazzo? No, non puoi con la... Non ho l'accendino, cazzo. Che sfiga di merda. Non posso neanche schiacciarti con la macchina perché andrei in galera. Vabbè, io... Non scappa nessuno. Guardi, le consiglio di aspettare. Magari viene qualcuno. Io adesso vado a mettere benzina perché ho dovuto rubare una macchina per andare a prendere benzina. Arrivederci. Arrivederci. Buonanotte. Buona minchia. Che cazzo? sono al distributore. Seguimi su questa macchina da contadino, lo vedi? Quale, no? Guardami. C'è il Ferrari. Lo vedi qua questo... Ah, quello è, lascia quello lì, vieni qua che se ti becca la polizia. Allora lo mollo qua. Salve. Che cazzo sono? Mafiosi quelli? Che ne so io. Arrivederci. Mettimi la meta dove è casa tua. Ah, ok. Questo si è fermato qua. Allora, la mia macchina è... No, gira a sinistra. Metti la met. La met. Sì, guarda, la meta. La meta è... Sto pensando ancora da ex mafioso io che facevo. Infatti. Sei ancora abituato. È qua più o meno. Ti fai quello, te lo sto dicendo, vai a sinistra, tutto su. Quindi ci troviamo al posto? Vai avanti ancora. Vai avanti, vai avanti. Eccola là. Comunque il video è in ritardo, il video, Aspetta. No. Che cazzo mi fai? Ti fermi. Ci mette il vizio di scendere prima di fermarsi. Allora, metto un po' di benzina. Lasciala così, non muoverti, che ti fa pieno. Ma perché? Che cosa? Hai fatto il pieno? No. Ah boh, devo salire in macchina a vedere. Aspetta un attimo che l'ho chiusa a chiave. Adesso apro. Veicolo. Non dovevi... Nessun veicolo posseduto. Ecco, hai perso la proprietà, dai. Ma stai scherzando? Come può essere? Capita, ti sei allontanato troppo. Sali. Dai, che cazzata, minchia. Dai, ti porto Tango, dov'è che ci vediamo? Al porto? Ci ho buttato $150 per una tanica. Ma dagli fuoco a sta macchina, cazzo. Ma me l'ha regalata Albi. No, ma ormai non è più di proprietà, giusto? No, piuttosto... E come cazzo faccio a riprendere la proprietà di quella macchina? No, ormai non è tua, vai al garage e ne ritiri un altro. Ce l'hai nel garage. Ah, cioè mi rimane. Sì, non è si è buggata praticamente. Ecco. Devi augurarti che non passa un poliziotto che se te lo vede lì te la può sequestrare. E dopo gli devi pagare $7.500 per riaverla. Ah, il Ferrarino, guarda. Guarda. Albin è pieno di soldi. Albin, me la regali una Ferrari? Domani. Ti regala una Ferrari finta. Di cartone. Di cartoncino. È questo? È scritto Ferrari. Quello lì sta vendendo pesce. Comunque è in ritardo il video. Simo, è in ritardo il video su YouTube, Sì, è in ritardo, È in ritardo perché la vostra connessione, certo. Cioè, una ventina di secondi in ritardo proprio. Beh, il lag. Direi anche una ventina di minuti. Cazzo, mica. Cazzo avete la DSL o il 56k? No, a parte che io c'ho fibra, bello. Anche io c'ho la fibra. Scusa la curiosità, ma tu adesso stai giocando? Sì. Cioè, nel gioco o stai giocando da YouTube? No, come faccio a giocare? Io sto giocando e faccio la trasmissione del video contemporaneo.
No, curiosità, né? Perché non so come. Tu praticamente giochi, ok? Avvio la trasmissione con il programma, automaticamente ti va direttamente su YouTube. Però vabbè, ovviamente devi farci, sono una serie di impostazioni che devi regolare sul programma, perché devi inserire la chiave Dopo una volta avviato la pagina del YouTube, lo metti sotto e giochi. Sì, io mi faccio le playlist praticamente. No, non uso OBS? Sì, uso OBS. Vedi? Sì, Però prima usavo Nvidia G4 Experience direttamente e mandava, senza rompermi i coglioni. Però quello lì dell'Nvidia qua su 5M non funziona. Sì, lo so, non si avvia perché solitamente fai alt e poi tiro da. Andiamo a vedere questo. Adesso devo fare Austrichiandria. Comunque cosa fate adesso di bello? Adesso stiamo andando a fare ostriche. Le ostriche? Sì, ma sono un pescatore. Devi cercarti un lavoro? C'è cazzo minchia l'elicottero del medico, però non c'è il medico. È il tuo furgone? No, però sono io quello lì. Cazzo ci facevi? Allora, pigliati tu quello là. Allora. E daglielo a Marzal. Sì, e poi prova a tirare. Facciamo Marzal, fallo partire così si allontana un po'. Sì, sì. E dopo quando Marzal magari va vicino, magari arriva al mare, che se gli sparisce sotto il culo lui muore. Ecco, Sì. Marzal lì, non andare sotto. No, infatti sto andando avanti. Come sta facendo lui, vedi Tango? Sì. Tango, quando lo vedi il blip, fermati e no, Marzal, È qua il blip. Ecco, è qui No. il blip. Io lo vedo qua il giallo. No, quello lì è sottomarino. Ah. Ruba quello, chi se ne frega. Lo posso prendere? O se no, prova a venire da me. Sì, ma io annego, vai cazzo. Adesso sto usando la tappa. No, vai da lui. Devi Ah, andare verso di me. Vedi, Poi ti appare il Piano. cellulare. piano, no. avvicinati. Piano, non andare veloce, Marzal. Lo vedi? no. Ecco, così primi la freccetta in basso. Niente. No. Adesso un cellulare, prendi veicolo. Ecco, bravo, ecco lì. Sottomarino. Ecco. Gliel'ho spawnato in preso. testa. Sì. No, fa niente. Ah, Vai. non è morto. No. Ok, adesso Adesso prendo quanto il prendi cellulare. l'altro, così vediamo un pochettino. Allora, vediamo un pochettino. Dov'è? Prima guarda quanto ne hai di benzina. 55,7, va bene. Va bene, dai, puoi andare. Segui Tango che lui ti spiega come fare. Vediamo un po'. Fatti sommercibili. Ecco, cazzo. Attento che c'è un sommercibile. Sì, è in mezzo ai coglioni. Ma che cazzo gli hanno spawnato? Dobbiamo andare praticamente fuori da questa, giusto? Sì, sì. E dobbiamo dopo andare a destra verso la scatola blu. Poi se ti premuto shift tiri su il sommergibile. Ah, ecco. Tasto control abbassi il sommergibile. Ok, perfetto. Sei dritto tu, sei andato? Sì, dritto. Ok. Adesso giro a destra. Tango, c'è la voce come Nemi, cazzo. Come?
Come una mia ex compagna di Compagna, classe. minchia, che Ah, cazzo. a posto. A posto. È un trans. No, la voce, ha la stessa voce. Perché? Io se Tango a me non mi dice tutta la verità, ecco. Cioè, alla fine si scopre che... Alvin ha sempre un dubbio, però. No, faccia la voce, uguale identica a questa signora qua che... Ah. A questa del clan signora. BDR, è Nemesis. Sì, È una però donna. Scusa se te lo dico, io non so i gusti sessuali di Tango, so per certo che lui è un uomo. Tango, ti ho perso. Mi preoccupi te con quale donna sei uscito? No. È un capo clan di un clan, vero? Tango. Sì, Verso la allora, scatoletta blu? Sì, andiamo verso la scatoletta blu. Che cazzo è Però questo? quella Aspettalo. vicino alla lettera A. Sì, quella che risulta praticamente nella nostra, diciamo... vicina alla A. Tu sei andato nel lato opposto allora. Io sono andato a destra. Sto Ah, andando dritto verso la scatola dove c'è la A come aspetta. La A come avvocato. Sì, la Anche tramonto, bello. dai. Minchia. Non me l'ha anche specificato. Che cazzo? No, ma è vero, la A è la la serie A di della avvocati. Certo. Come anche come cogli. No, guarda, È vero, guarda è vero. che lì è l'ufficio dell'avvocato, Sì. A come alfabeto. Alfabeto. Albi, che mestieri ci sono qua? Su cosa puoi fare qua? Allora, puoi fare minatore, imprenditore, puoi Pescatore. fare mafioso, pescatore, tassista e... Spacciatore. Vabbè, Vabbè, quello lo fai in nero, non c'è bisogno di andare all'ufficio di collocamento. puoi fare anche l'ultima, il meccanico. No, ma dove si guadagna di più? Nel senso, per iniziare? Beh, allora, Le oste. imprenditore e minatore non li puoi fare perché quelli lì sono... Servono soldi. No, sono Le guardati. licenze? E per entrare devi avere, diciamo, una certa confidenza, un tempo giocato nel server. Però per iniziare il lavoro che rende di più è quello che sta facendo Marzel e Tango. Fare pescatore e prendere ostiche. Mi vedi? Aspetta. Sì, ma sei ridotto a vendere ore. Ma fare le rapine, cazzo. Non guadagni di più. È giusto fare l'onesto adesso. Per il momento. È giusto anche Dove ti compri provarlo. il mitra? Ti compri il mitra, cazzo, con... Ermitra, amico. Ermitra. Minchia. Mi metto il nick, il mitra. Il gobbo. Che è la banda dei gobbi, cazzo. Ma non pensate che si compra così facilmente il mitra? Qua in questo server una pistola costa... Sì, ma entro, chiamo qualcuno che ce l'ha in nero, ma la faccio dare. Tramite messaggio. 50k costa qua una pistola. Sarebbero 50.000. Sì. 50.000. No. E questo yacht di chi è? Non lo puoi comprare lo yacht, vero? No. Quello lì è un così, tanto Per figura. Pensa che ce l'avevo io nell'altro GTA, cazzo. Sì, c'è una barca grossa su GTA, in spiaggia, una passeggeri. Che ci puoi andare sopra. Sì. No, vabbè, anche qua puoi andarci sopra. È solo... Ah, di bellezza. È fitta. Ah, ok. Cioè al massimo ti tuffi dalla barca, non fai un cazzo. Io su Altis però Life... te, Marzal, quando ti tuffi dallo yacht devi Annego. mettere i braccioli. Esatto. No, devi mettere i braccioli. Camuglio subito, cazzo, non riesco a... Quanto cazzo ci mette ad arrivare? Ok, io sono sulla scatola blu. Dottor Mattia. Allora c'era il dottore. Sì, i dottori ci sono. Sì, ma non vanno... Minchia, c'è quello che stava morendo come un cazzo. L'hanno lasciato di merda morire lì. Cioè, ma scusami Tango, prova a guardare la mappa, come mai Oscar è mediche? Te lo stavo proprio per dire, è quello che volevo dire. Non lo so perché. Come mai?
O perché ci sono pochi medici, allora... Ti vedo io. Ok, perfetto, vieni da me. Quanti cazzo ce n'è di questi? Sei tu questo frontale a me? Sì, sono io. Ok. Ok, vieni proprio dove sono io. Ok, allo stesso tempo ci abbassiamo con control. Allo stesso tempo prese il pane, lo diede ai suoi discepoli e disse: questo No, allo stesso tempo morì. Proprio fa sorprendere. Sinceramente, ti manca il prete, cazzo. altro che questi stronzi che fanno streaming. Questi streaming, ragazzi. Guarda che c'è anche il prete qua, se qualcuno... Ah sì, l'ho visto. C'è il prete, ti puoi sposare? Brava. Che cazzo ti sposi? Le donne non ci sono. Con piglia tango mi posso prendere. già un po' di là che di qua, quindi... Come sono di qua e un po' di là. Dai, devi scendere giù a 60. No, quanti cazzo di metri sei sceso? A 5. Andiamo un po' più su, sui 60. Comunque seguimi che adesso... Ecco, vedi quel sommergibile che si va a schiantare contro la parete? Sì. Ecco lì, è lì il punto. Minchia, pensa che me lo stava spiegando ieri coso. Dopo domani ci sei arrivato. Ma stai scherzando? Sbattiti sopra una pietra. Minchia. Madonna. No, vabbè. Allora, ma dobbiamo sbatterci tutti insieme? Cioè, Sì. Guarda che... Facciamo... Oh, ma siete a 90 metri, voi siete troppo per poco. no, 73 72. No, sto guardando il video io. Quindi si è rimasto ancora quando stavo arrivando. È 20 metri di ritardo. Vieni da me. Sì, sei ancora vicino ancora alla parete. Un po' a destra, ok? Fermati. L'economia non è ancora cambiata. Un'ostrica. Raccolta ostrica. Ok. Oh, Poi, finalmente. una cosa, se poi se tipo è possibile che qualche volta la triangolo raccolta ostriche svanisce, perché hai smesso di pescare, quindi devi rimanere fermo, giusto? Sì, perché se appena ti muovi... Ecco, io vedo adesso raccolta ostrica, sta scrivendo. Ok. Ma 95. Tango, quanti soldi ti guadagnano con un carico di ostriche più o meno? Sui 30.000. No, 18.000. 18.000. Questo mi sta venendo addosso, cazzo mi sposto. Costa 180 ostriche. Oh, levati dal cazzo. Marza, un consiglio, già che sei lì non ti conviene perché tu c'è l'inventario 30. Non ti conviene pescare solo 30 ostriche. Allora, fai una roba. Come vedi che l'inventario è full, fai K inventario, prendi ostriche e butta via. Sì, perché allo stesso tempo quando le raccogli... Allo stesso tempo ti aumenta l'inventario. Aumenta vedi che lì c'è scritto della forza. Fisico, forza 04. Sì. Vuol dire che ti si sta aumentando l'inventario. Tu prendi butti finché l'inventario non ti va a 100. Non ci ho capito un cazzo. Allora, io adesso sto raccogliendo. Sì, e allo stesso tempo tu stai caricando l'inventario. Ok. Se tu vai su K e attitudini, ecco, ti arriva un rettangolo con scritto progresso 45, forza tipo esperienza 38,4, livello 3. Ok, quando arriverà a 100 avrai 40 kg e andando avanti così fino ad arrivare a livello. Avrà 100 kg quando va a 100. Quindi io adesso devo raccogliere fino a quando? Fino a quando arrivi a 100 kg. Quindi attitudine lo posso lasciare anche aperto, giusto? No, perché non sei ciò, devi chiudere e aprire.
Minchia, questo qua mi ha spostato. Ma chi cazzo è? Digli che ti ha tolto dal punto di raccolta. Oppure, scusa, ti levi? Oppure non buttarli via, passili a Tango, si avvicina a Tango, glielo dai a lui. Così lui ma io sono pieno. Adesso sto facendo raccolta ostrica e non mi appare niente. Non è ancora cambiata la ostrica. Ma ti è venuto addosso questo qua, visto? Sì, sì. T'ha spinto proprio, Sì. Mi immagino, prendeva la pistola e già sparava. Quinzica, subito. Controlla l'inventario, Marzal, fai K inventario, magari c'hai pieno. Forse è quello non sto prendendo. Ecco. Sì, è pieno. Ecco, prendi le ostriche e butta via. La butto? Butta. Quanto? Tutto? Tutto. 21 devo scrivere. Tutto quello che hai raccolto. Ah, però una cosa. Buttati ostica 21. A che cazzo serve così? Raccogli e butti. Ma così tu ampi il tuo inventario di 100. Poi raccoglierai 100 ostriche. Adesso si è svuotato. Sì. Quindi adesso devo riandare di nuovo. Sì. Adesso vediamo. Adesso Albin vuole che tu aumenti il tuo inventario al massimo. Perché Marzal, tu in questo momento, siccome un'ostrica pesa 1 kg, tu con 30 kg di inventario che hai puoi pescare massimo 30 ostriche. Per 30 ostriche non ne vale la pena. No, cazzo. Quindi quando tu arrivi all'inventario 100 puoi raccogliere 100 ostriche. Capito? Sì, si è fermata perché sicuramente ho schiacciato il pulsante e mi ha fermato la live. Va bene. Ok, vediamo un attimo. Sempre qui questo scoglio. Ma rimanendo sempre qui è sempre da questo punto, giusto? A quanti metri era? Non vi sento sui 65 credo. 65. Sì, ci sono queste cazzo di alghette. Che non mi appare più un cazzo. Non è che da qui si sposta, no. Marzal, adesso che mi viene in mente, scusa, te ieri con quello lì con spada che ti stava spiegando, perché ti hai fatto vedere i streaming? No, in streaming non gliel'ho fatto vedere. Perché non ero in streaming. Ah, ecco. Raccolta ostrica. Tu raccogli e butti. Adesso mi ha scritto punto forza, ma si è riempito di nuovo il coso, no?